Adesso faccio una ripresa seria, questa qua, stai ferma, adesso a metto il coro, a metto il... La ripresa seria? Si, si fa la seria anche te però. Mamma mia! La ripresa seria? Si, un'altra qua... E' un'altra qua, di una nuova, di una nuova, di una nuova, di una nuova, di una nuova... La nuova, di una nuova... va a finire su facebook